Palazzo tiene vive le speranze del Bitonto. Il graffio del capitano nella ripresa vale l'1-1 del Bitonto nel derby Appulo-Lucano contro il Matera. I ragazzi di Panarelli, in vantaggio con la sfortunata autorete di Diamè, ma costretti a un nuovo stop in chiave play-off. Buoni segnali a Pagani, ma servono i punti al Bitonto. Santoruvo sceglie la fisicità di Figlioliena attacco accanto a Palazzo. Chance anche per Stragapedia a centrocampo. Scelte praticamente obbligate per Panarelli. Pioggia di assenze, tra cui quelle pesantissime di Cipollette, Infantino e Mokulu. In attacco ecco gli unici superstiti Ferrari e Prado. Panchina composta da soli giocatori under. Succede poco quanto nulla al Rossello fino al 24esimo. Poi, la punizione tagliente di Russo, si materializza in un flipper che porta la sfera alle spalle di Diamè. L'ultimo tocco è proprio del portiere Neroverde. Sfortunato autogol e vantaggio Matera. Tempestiva la reazione bitontina. Gomez stacca sulla parabola di Prinari, ma mira troppo alta. Alla mezz'ora, Figlioliena acrobazia, accomoda tra i guantoni di Tartaro. Matera pericolosissimo da piazzato. Russo indirizza, Diamè pasticcia, Sepe spedisce sul fondo col diagonale. Arriva nel recupero la grossa notifica targata a Bitonto. Tangore scambia con Prinari e mette una palla d'oro non corretta in rete da nessun compagno. Mollica inaugura il secondo tempo, con l'esterno a lato. Santorubo lancia De Michele passando al 3-4-3 e il giovane attaccante si rende subito protagonista. Muscatiello, calcio dei 30 metri, grande spinta di Tartaro, supera anche su De Michele. La palla resta lì e Palazzo da due passi fa uno a uno. Vuole vincerle il Bitonto, vuole vincerle anche il Matera. Cross dalla destra. Diamè rischia il secondo autogol di giornata, ma è graziato dal palo. Russo raccoglie, ma porta vuota. Cestina il nuovo vantaggio. Tanta pioggia, ma tanta intensità. Stragapede si mette in proprio, rientra sul mancino, ma Tartaro effetta una parata tutt'altro che banale. Sul conseguente corner è Tangore a stancarsi con i tempi giusti sul secondo palo. Mira imprecisa. Fa paura anche il Matera su palla inattiva. Sepe fa la torre, ma Cantoni col piattone in aria grazie ai padroni di casa. Pazzesca palla gol nel finale per il Bitonto. Dialogano, Figlioli e Palazzo. Tanta confusione in aria lucana, emerge Figliolia, Murato, alla grandissima da Tartaro. Mani tre capelli per i calciatoli del Bitonto. Termina 1-1. Altra buona prestazione, ma mancato appuntamento con i tre punti. I neroverdi salgono a 22 punti ed entrano momentaneamente in zona play-out. L'incerottato Matera non vince da tre giornate e subisce il sorpasso dell'Andra al quinto posto. Nel prossimo turno Matera-Nardò e Gallipoli-Bitonto.